Professore, si è parlato molto del nuovo umanesimo legato al nuovo corso della Chiesa. Come si lega questo con l'aspetto filosofico del momento attuale, soprattutto legato ai temi di Papa Francesco? La question d'un nouvel humanisme est une question qui est assez difficile. La questione di un nuovo umanismo è una questione molto difficile. Parce que la réalité, c'est qu'on est dans une crise radicale de l'humanisme. Perché in realtà siamo in una crisi radicale dell'umanesimo. Ça n'est pas une crise simplement idéologique. Non è solo una crisi ideologica. Parce que désormais, il y a une possibilité réelle d'en finir avec l'humain. Perché siamo di fronte a una possibilità concreta di porre fine all'umano. On peut penser à la disparition atomique. Possiamo pensare alla scomparsa atomica. La disparition écologique. Alla distruzione ecologica. À un suicide démographique, qui est la menace qui pèse sur l'Europe. Al suicidio demografico che è la minaccia che pende sull'Europa. Mais il y a un autre problème qui est plutôt même du côté d'un espoir occidental. E c'è un altro problema che è piuttosto relativo alla speranza occidentale. Qui est la destruction de l'humain par la fabrication d'un transhumain. Che consiste nella distruzione dell'umano attraverso la costruzione di un transumano. Les technologies nouvelles nous donnent pour la première fois la possibilité de changer la structure même de l'homme. Le nuove tecnologie ci permettono per la prima volta di cambiare la struttura stessa dell'uomo. Donc aujourd'hui, nous ne sommes plus dans un discours humaniste où la promotion de l'humain serait évidente. Quindi per la prima volta siamo in una situazione in cui non c'è più un discorso umanista in cui la promozione dell'umano è di per sé evidente. Autrefois, il était évident qu'il s'agissait de promouvoir l'humain, qu'on soit croyant ou athée. Nel passato, che si sia credenti o atei, era evidente che si trattava di promuovere l'umano. À présent, la question se pose de savoir est-ce qu'il faut continuer avec l'humain? Mentre oggi la domanda che si pone è: dobbiamo continuare con l'umano? C'est pour ça que je ne crois pas à un nouvel humanisme. Per questo non credo a un nuovo umanesimo. Parce que la question ne se pose plus au niveau de l'humanisme lui-même. Perché la questione non si pone più a livello dell'umanesimo in se stesso, mais à un niveau métaphysique. ma a un livello metafisico. À un niveau qui est celui de savoir s'il est bon que l'homme existe. A livello di un sapere se è bene che l'uomo esista. Si l'être humain tel qu'il est donné par la naissance è bon. Se l'essere umano così come è generato dalla sua nascita è buono. Ou s'il faut fabriquer. O se bisogna fabbricare autre chose. Qualcosa d'altro. Et c'est pour cela qu'il y a une actualité sans précédent du cristianisme et même du catholicisme. E per questo c'è un'attualità come mai prima del cristianesimo, in particolare del cattolicesimo. Parce que le cœur de la foi chrétienne, c'est l'incarnation. Perché il cuore della fede cristiana è l'incarnazione. Dieu s'est fait homme. Dio si è fatto uomo. De sorte que l'humanité telle qu'elle est donnée par la naissance, in modo tale che l'umanità così come è data dalla sua nascita, a une dignité divine. Ha una dignità divina. Et donc, il y a dans la théologie de la création et dans la théologie de la rédemption e quindi c'è nella teologia della creazione e nella teologia della redenzione la seule réponse possible la sola risposta possibile pour résister à la destruction de l'humain. Per resistere alla distruzione dell'umano. Merci. Merci. Grazie.